L'educazione al risparmio e alla previdenza sono principi all'interno dello Statuto di Banca del Veneto Centrale, credito cooperativo italiano presente in 5 province, Vicenza, Padova, Treviso, Rovigo, Ferrara, con una cinquantina di filiali, ma sono anche concetti mai come in questo periodo importanti e sui quali riflettere, soprattutto quando si parla proprio di previdenza. Abbiamo sempre data per scontata la presenza dello Stato, vediamo i nostri genitori percepire le pensioni, ma soprattutto per le nuove generazioni la situazione si prospetta sempre più mutata. Ne parliamo con Guido Benetti, responsabile gestione clienti privati e famiglie. Parliamo di previdenza utilizzando delle immagini, la piramide demografica. Vediamo come nel 1970 questa piramide avesse una forma di triangolo. La base era molto sostanziosa, riusciva a pagare le pensioni, vedete il rettangolo nero, riusciva a pagare le pensioni al rettangolo rosso con facilità, e lì ci poteva stare il regalino, la pensione baby e tutto il resto. Nel tempo poi la piramide, la vediamo qui nel 2020, si è cambiata, si è trasformata, ha assunto una forma di fungo e causa anche il ritardo nell'entrata di lavoro, quindi dai 18 anni ai 28 anni di media. Questo quadratino, questo rettangolino nero si è assottigliato, mentre si è ingrandito il rettangolo dei pensionati. E siccome il sistema italiano è un sistema distributivo, chi lavora versa i pensionati, il sistema non è più in equilibrio. Questo elemento lo consideriamo ancora in maniera ancora più evidente guardando questo studio del Sole 24 Ore che ci inquadra la situazione nel 2042. Per un pensionato 2042, signori, è domani, non dopodomani, è domani. Vedete che i rettangoli si sono invertiti. Nel 2042 la situazione non sarà più sostenibile, di conseguenza il cittadino, il contribuente, deve cominciare a pensare da sé. Perché? Perché la pensione sarà sempre più ridotta e l'età pensionabile sarà allungata. Questa è una conseguenza visibile ormai dichiarata da tutti. Noi come Banca Veneto Centrale siamo presenti addirittura nel nostro statuto è prevista la definizione di risparmio e previdenza, l'articolo 2 lo cita, e siamo presenti con professionalità grazie anche alla nostra capogruppo Cassa Centrale Banca, ma soprattutto grazie anche e a vantaggio del cliente, del sottoscrittore, a vantaggio soprattutto rispetto al profilo banca. Non avendo un socio che chiede dividendo, riusciamo ad avere dei prodotti di costo medio-basso e grazie a questa dinamica, su un piano di lunghissimo termine, c'è un vantaggio per chiaramente chi accantona con questi prodotti, anche, sembra difficile crederlo, ma basta mettersi con un foglietto Excel a fare i conti, anche un risparmio di 30-50 mila euro che si riflette poi nel vantaggio finale per il sottoscrittore. Ecco, per chiudere l'idea e il consiglio che posso darvi, soprattutto alle persone sotto i 40-45 anni, fatevi fare uno studio previdenziale. Chiaro, se venite da noi siamo molto ben lieti e molto ben contenti di farvelo, perché sarà un'esigenza molto forte per le attuali giovani generazioni, ma sempre più importanti.